RICO Grazie Sheldon. Mario, sei lì? Ho sentito. Ci vediamo fuori città. Grazie a tutti. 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 Questo è il vero generale. Grazie a tutti. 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 Rico, forse puoi aiutarmi. Ho bisogno di te, non ho scelta. Vieni qui, ho un problema. Vieni qui, forse sai che cosa fare. Ora ascoltami Rico, forse puoi aiutarmi. Ho bisogno di te, non ho scelta. Vieni qui, ho un problema. Vieni qui. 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 Vieni qui.